Spaventapasseri. Si eresse semplicemente per mano d'un padrone, bardo di pochi stracci, e l'elegante cappello sproposito di paglia lavorata. Dona, e come dona! Quale peccato, per essere così impalato? Ma che, un lavoro mandato per il lavoro son creato, per gli ingrati uccelli son nato, e difatti ben lontano ogni passero, ben distante il pettirosso. Almen per loro un uomo ti presenti, ti dichiari a braccia aperte l'eroe del raccolto, il più assiduo dei tremendi, spaventevole spauracchio, come giovi all'allegria mattiniera giornaliera serale, se con buona luna, pur notturna. Ah, che invidia al miglior mimo! Ah, quante favole t'han concesso anime ed avventure! Ma queste lodi son giusto per devozione, giusto per l'allegria, un ossequio omaggio alle tue virtù d'eroe. La paglia, lo straccio, la corda, mettiamo un asse a croce anche se balorda, uno sfarzo, il buon sacco bucato, ed ecco, lo spauracchio è nato, la ricetta continua, con la terra, l'acqua e il seme, quasi per contratto l'uccello ti teme. Certo è esimio spauracchio, più di lì non puoi andare, come già detto, nelle favole t'han dato a camminare, ma in realtà, ahimè, fermo sei, in croce nel campo sulle tavole sei. Ferie, brr, che brivido, che pianger di fogliami dopo buoni raccolti, e infin le vite mature, dopo l'ottimi preavvisi d'un gaio autunno, e in vista dietro settembre, si confermano le furtive ma ben annunciate migrazioni. Eh sì, temo dunque ed infine che sarai certamente disimparato quest'oggi. Quale tristezza alle finestre, e che dire dei bambini, ma... Non pecca di speranza il fan, lui no. Scaltre son le stagioni, presto l'uccello di ritorno sarà di nuovo paventato. Gridate al branco, gridate! Richiamato dal seme e da un uomo vomeroso, all'alba uno spauracchio, come per malia, sarà nuovamente impalato.